Bloccare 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 Moglie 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 Piangere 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 Combattimento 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 Astuccio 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 Ufficio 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 bloccare moglie moglie piangere piangere combattimento astuccio astuccio ufficio ufficio difficile difficile nelle vicinanze nelle vicinanze intelligente intelligente rumore rumore coraggioso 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 la minestra la minestra la minestra la minestra la minestra cucinare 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 ombedire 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 tu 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 perdere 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 ascolta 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 animale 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 prestare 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 avanti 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 coraggioso coraggioso la minestra cucinare obbedire tu tu perdere perdere ascolta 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 animale animale prestare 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 avanti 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 madre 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 assonnato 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 cuore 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 rilassare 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 pochi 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 giocattolo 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 fallire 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 solitario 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 luce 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 poesia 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 madre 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 assonnato assonnato cuore cuore rilassare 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 pochi pochi piacere i ruumi giocattolo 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 fallire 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 solitario solitario luce luce poesia poesia taglia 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 costruzione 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 bruciare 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 notte catturare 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 marrone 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 classe lungo lungo dolorante Dio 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 taglia costruzione costruzione bruciare bruciare notte catturare catturare marrone marrone classe classe lungo lungo dolorante dolorante Dio Dio sapone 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 impressionare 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 Kekola Nube Cavallo Chiaro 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 Ridere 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 Immaginare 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 Programmatore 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 Nome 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 Sapone Sapone Impressionare Impressionare Kekola Kekola Nube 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 Cavallo Cavallo Chiaro Chiaro Ridere Ridere Immaginare Immaginare Programmatore Nome Salvare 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 Posta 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 Giù Giù Mezzo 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 Divertente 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 Futuro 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 Città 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 Lento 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 Us Getting Salvare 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 Posta Posta Giù Giù Mezzo Mezzo Divertente Divertente Dai un'occhiata Dai un'occhiata Futuro Futuro Comunicare Comunicare Città Città Lento Lento Introdurre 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 Vincere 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 Proprietario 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 Introdurre Senza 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 Orgoglioso Orgoglioso Bisogno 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 Bianca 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 Inviare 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 Introdurre Introdurre Vincere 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 Roccia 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 Proprietario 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 Scivolare Scivolare Senza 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 Orgoglioso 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 Bisogno Bisogno Bianca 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 Inviare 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 Durante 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 E E E E Taglio di capelli Taglio di capelli Taglio di capelli Taglio di capelli Segreto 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 Tomba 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 Tenere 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 Sciare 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 Viaggio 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 Nascondere Insieme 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 Durante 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 E E E Taglio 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 Tomba Tenere Sciare Viaggio Viaggio Nascondere Nascondere Insieme Insieme Regina Regina Mettere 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 Caccia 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 Rapporto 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 Lontano Storico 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 Il giro Il giro Il giro Il giro Regina Regina Qui Qui Mettere Mettere Caccia Caccia Rapporto Rapporto Passaggio Passaggio Attore Attore Lontano Lontano Storico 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 Il giro Il giro Tutti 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 Simpatico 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 Ciao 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 Capo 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 Portafortuna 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 Esame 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 Passato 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 Angelo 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 Salutare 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 Tutti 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 Simpatico Simpatico Ferrovia Ferrovia Ciao Ciao Capo Capo Portafortuna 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 Esame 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 Passato Passato Angelo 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 Salutare Salutare Invitare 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 tavola generalmente luminosa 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 permettere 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 incontro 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 stasera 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 intelligente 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 sentire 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 invitare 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 tavola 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 sasera generalmente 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 luminosa luminosa permettere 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 incontro incontro spieghia sasero stasera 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 Sentire Tempo meteorologico Tempo meteorologico Tempo meteorologico Tempo meteorologico Obiettivo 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 Fatto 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 Attività commerciale Attività commerciale Attività commerciale Plastica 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 Mercato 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 Personaggio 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 Caldo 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 Fratello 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 Servizio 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 Tempo meteorologico Tempo meteorologico Obiettivo Obiettivo Fatto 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 Attività commerciale Attività commerciale Plastica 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 Mercato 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 Personaggio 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 Caldo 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 Fratello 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 Servizio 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 Ricco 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 Soldato Cielo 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 Raccogliere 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 Centro commerciale Centro commerciale Centro commerciale Centro commerciale Calendario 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 Tredici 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 Aldi fuori Aldi fuori Aldi fuori Aldi fuori Aldi fuori Pagare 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 Costruire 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 ricco ricco soldato soldato cielo cielo raccogliere raccogliere centro commerciale centro commerciale calendario calendario tredici tredici al di fuori al di fuori pagare pagare costruire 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 nessuno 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 Nel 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 Presidente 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 Impiegato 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 Suggerire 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 Spice Shuttle Spice Shuttle Spice Shuttle Spice Shuttle Hanke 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 Koda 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 Buco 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 Nessuno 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 Nel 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 Presidente Presidente Un Nel No Nel Nel F hour Nel Presidente Etude Hanke Coda Coda Povero Buco Buco Mestissa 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 Vacanza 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 Banana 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 Medicina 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 Dentista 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 Planet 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 pianeta presto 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 posto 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 bene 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 importante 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 me stessa me stessa me stessa vacanza vacanza banana banana medicina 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 dentista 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 pianeta pianeta presto presto pot posto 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 akukan posto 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 inventare stupefacente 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 esempio esempio cartone animato cartone animato telescopio telescopio posare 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 casco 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 avvocato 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 mais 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 inventare inventare stupefacente stupefacente esempio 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 rosa rosa cartone animato cartone animato telescopio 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 posare Posare Casco Casco Avvocato Avvocato Mais Mais Torta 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 Straniero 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 Vestito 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 Tacchino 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 Attività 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 Collegare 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 Forbici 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 Totale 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 Classico Biblioteca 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 Torta Torta Straniero Straniero Vestito Vestito Tacchino Tacchino Attività Attività Collegare Collegare Forbici Forbici Totale Totale Classico Classico Biblioteca Biblioteca Gamba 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 Cura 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 Sopravvivenza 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 Sinistra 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 Nato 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 Già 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 Ritorno A ritorno A ritorno A ritorno Qualche volta Qualche volta Qualche volta qualche volta Pasto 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 Differenza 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 Cura Supravvivenza Supravvivenza Sinistra Sinistra Nato Nato Già Già Ritorno Ritorno Qualche volta Qualche volta Pasto Pasto Differenza Differenza Ragionare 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 Màcchina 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 Fà Proprio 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 I soldi I soldi Pianta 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 Sopra Accadere Accadere Grande Ragionare Ragionare Macchina Macchina Fa Fa Proprio Proprio I soldi I soldi Pianta Pianta Spingere Spingere Sopra Sopra Accadere Accadere Grande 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 Negozio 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 Mite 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 Essere d'accordo Essere d'accordo Essere d'accordo Essere d'accordo A buon mercato A buon mercato A buon mercato Ricorda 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 Fortuna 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 Conservare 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 cane albero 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 benvenuto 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 negozio negozio mite mite essere d'accordo essere d'accordo a buon mercato a buon mercato ricorda fortuna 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 conservare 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 cane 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 albero albero benvenuto benvenuto quartiere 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 noi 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 scienza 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 mal di denti mal di denti mal di denti mal di denti a a a a a capitale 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 biglietto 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 semplice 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 altro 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 assente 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 quartiere quartiere noi noi scienza scienza mal di denti mal di denti a a capitale capitale biglietto biglietto semplice semplice assente altro assente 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 aereo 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 Selvaggio Giocare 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 Sottrarre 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 Danno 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 Uavo Uavo Sottrarre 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 Angolo Aereo Aereo Studia Studia Selvaggio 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 Danno Danno Uovo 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 Angolo Spazio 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 Arriso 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 Consigliare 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 Vedere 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 Fresco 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 Forte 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 Dimenticare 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 Speciale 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 Riga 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 Domanda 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 Spazio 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 Riso Riso Consigliare Consigliare Vedere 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 Fresco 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 Forte Dimenticare Forte Forte Dimenticare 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 Speciale Speciale riga domanda principale principale evento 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 io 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 appena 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 fortunato affortunato affortunato programma programma internet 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 eccellente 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 trago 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 e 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 drago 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 violento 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 galleggiante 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 veloce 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 sito web Sito Web Sito Web Sito Web Strano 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 Fumo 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 La neve La neve La neve La neve Mattina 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 Veicolo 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 Strano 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 Violenta Violento Galleggiante Galleggiante Veloce Veloce Sito web Sito web Strano Fumo La neve La neve Mattina Mattina Veicolo Veicolo Strada Strada Dritto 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 Elettrico Elettrico Ancora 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 Pilota Pilota Importa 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 Cercare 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 terra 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 su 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 gettare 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 dritto dritto elettrico elettrico ancora ancora pilota pilota importa importa cercare cercare sicuro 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 terra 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 su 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 gettare gettare saltare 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 miele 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 chiesa lezione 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 ciotola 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 pesse porto giallo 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 genere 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 asciutto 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 saltare saltare miele miele Chiesa Chiesa Lezione Lezione Ciotola Ciotola Passaporto Passaporto Giallo Giallo Ciclo Ciclo Genere Genere Asciutto Asciutto Debole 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 Isola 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 Ordine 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 Clic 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 Raggiungere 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 Popolare Simbolo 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 Come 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 Famoso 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 Essere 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 Debole Debole Isola Isola Ordine Ordine Clic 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 Raggiungere Raggiungere Popolare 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 Simbolo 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 Com Com Ello Com Com Signore Piovoso Piovoso Attraverso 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 Ingegnere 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 Amico Amico Nevoso Nuovo Elettronico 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 Nuvoloso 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 Piovoso Piovoso Nevoso Grazie Grazie Nuovo Nuovo Elettronico Elettronico Nuvoloso Ambiente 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 Sussurro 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 Insetto Salute Itinerario Itinerario Buio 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 Sembri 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 Fretta. Mossa. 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 Uomo d'affari. Uomo d'affari. Uomo d'affari. Uomo d'affari. Ambiente. Ambiente. Sussurro. Sussurro. Insetto. Insetto. Salute. Salute. Itinerario. Itinerario. Buio. Buio. Febbre. Febbre. Fretta. Fretta. Mossa. Mossa. Uomo d'affari. Uomo d'affari. Rispetto. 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 Credere. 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 Metà. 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 Sicurezza. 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 Ape. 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 Presto. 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 Natura. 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 Far cadere Far cadere Far cadere Far cadere Diligente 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 Nebbioso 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 Rispetto Rispetto Credere Credere Metà Metà Sicurezza Sicurezza Ape Ape Presto Presto Natura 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 Far cadere Far cadere Diligente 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 Nebbioso Nebbioso Sembrare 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 Avere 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 Luna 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 indiano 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 palla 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 favola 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 fuoco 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 nulla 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 alimentazione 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 Venire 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 Sembrare Sembrare Avere Luna Luna Indiano Indiano Palla Palla Favola Favola Fuoco Fuoco Nulla Nulla Alimentazione Alimentazione Venire Venire Rifiuto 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 Messaggio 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 Scoprire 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 Preferito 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 Volontario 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 nebbia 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 punto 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 modificare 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 Asia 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 morbido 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 rifiuto rifiuto messaggio messaggio scoprire scoprire preferito preferito volontario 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 nebbia nebbia punto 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 modificare modificare Asia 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 morbido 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 un altro dipingere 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 mentre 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 cameriere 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 significare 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 autista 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 gola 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 rettangolo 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 blu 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 a partire dalla a partire dalla un altro un altro dipingere dipingere mentre mentre cameriere cameriere significare significare autista autista gola gola rettangolo rettangolo blu blu aquilone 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 mostrare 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 scienziato scienziato parete parete direttore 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 per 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 scusa scusa bottegaio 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 solino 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 scegliere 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 mostrare mostrare scienziato scienziato parete parete direttore direttore per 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 scusa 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 bottegaio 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 solido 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 cartolina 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 freddo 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 costoso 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 vendere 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 Partire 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 Inquinare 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 Perché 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 Vero? Vero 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 Costoso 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 Vendere Vendere Partire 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 Inquinare Inquinare Partire Partire Vero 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 Bere. Luci del sole. Onesto. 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 Secchio. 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 Cerchio. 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 Per cento. Per cento. Per cento. Per cento. Ventoso. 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 Maschio. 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 Temperatura. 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 Lieto. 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 Luce del sole. Luce del sole. Onesto. Onesto. Per cento. Per cento. Per cento. Per cento. ventoso maschio maschio combattente combattente temperatura temperatura lieto lieto elemosinare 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 diventare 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 giro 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 traffico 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 scorta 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 Informazione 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 Pericoloso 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 Soleggiato Pieno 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 Opinione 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 Elemosinare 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 Traffico Traffico Scorta Scorta Informazione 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 Pericoloso Pericoloso Pieno Soleggiato Soleggiato Pieno Pieno Opinione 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 Pieno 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 Pieno